Vediamo come collegare un container phpMyAdmin ad un container MySQL. Per prima cosa scarichiamo l'immagine di MySQL. docker.pool.mysql 2.5.7 Il tempo del download varia in base alla voce della vostra ADSL. Ora scarichiamo l'immagine di phpMyAdmin docker.pool.phpMyAdmin.phpMyAdmin Ed ora andiamo a creare un container MySQL. docker run-name lo chiamiamo test-mysql meno e spazio mysql underscore root underscore password uguale inserite la vostra password nel mio caso password123 spazio meno di spazio mysql 2.5.7 invio docker ps per vedere se è stato creato esatto ed ora andiamo a creare il container di phpMyAdmin che dovremo collegare al container del MySQL quindi docker run-name test-mysql spazio meno di spazio meno meno link spazio il nome del container del MySQL che abbiamo creato prima quindi test-mysql due punti di b apriamo la porta 8081 2.80 spazio phpMyAdmin slash phpMyAdmin invio docker ps quindi sulla porta 8081 dovremmo avere il nostro phpMyAdmin funzionante ci colleghiamo nome utente root password123 invio docker 4081 e siamo dentro in phpMyAdmin